Il congiuntivo più che perfetto latino corrisponde al congiuntivo trapassato italiano. In italiano il congiuntivo trapassato sia nella forma attiva che io avessi amato, sia in quella passiva che io fossi stato amato, indica un desiderio irrealizzabile o un'ipotesi irreale riferiti al passato. Il congiuntivo più che perfetto in latino si trova per lo più in proposizioni subordinate, dove è sempre usato con valore relativo per esprimere un rapporto di anteriorità rispetto al tempo principale. Partiamo dal più che perfetto attivo. La formazione del più che perfetto attivo è la stessa per le quattro coniugazioni e per la coniugazione mista. Dal paradigma del verbo, isolo la forma al perfetto, prendo il solito verbo, laudavi, stacco la desinenza i e ottengo il tema del perfetto, laudav, a questo aggiungo il suffisso temporale modale isse più le desinenze personali attive. Ottengo la coniugazione del più che perfetto attivo di laudo, laudare. Laudavissem, che io avessi lodato, ma anche io avrei lodato, condizionale passato. Laudavisses, che tu avessi lodato. Laudavisset, che egli avesse lodato. Laudavissemus, che noi avessimo lodato. Laudavissetis, che voi aveste lodato. Laudavissent, che essi avessero lodato. Ripeto la stessa operazione per moneo, monere, da monui stacco i e aggiungo isse più le desinenze attive. Avrò quindi monuissem, che io avessi esortato, ma anche io avrei esortato, monuisses, che tu avessi esortato, monuisset, che egli avesse esortato, monuissemus, che noi avessimo esortato, monuissetis, che voi aveste esortato, monuissent, che essi avessero esortato. Dal paradigma di lego prendo leggi, stacco la desinenza i, ottengo il tema del perfetto e al tema del perfetto aggiungo isse più desinenze attive. Avrò quindi legissem, che io avessi letto, ma anche io avrei letto, legisses, che tu avessi letto, legisset, che egli avesse letto, legissemus, che noi avessimo letto, legissetis, che voi aveste letto, legissent, che essi, che loro, avessero letto. Ripeto ancora la stessa operazione per audio, audire, quindi avrò audivissem, che io avessi udito, ma anche io avrei udito, condizionale passato, audivisses, che tu avessi udito, che tu avessi ascoltato, audivisset, che egli avesse ascoltato, audivissemus, che noi avessimo ascoltato, audivissetis, che voi aveste ascoltato, e audivissent, che essi loro avessero ascoltato.